quando canto mi scordo di tutti questi guai, e quando canto io vivo in mezzo a tutti voi, perché di questa vita mia non voglio farne solamente un disco e via, ma tra mille delusioni ho cercato sempre di sentirmi su. Ma quando canto io sono sincero più che mai, sono contento soltanto in mezzo a tutti voi, e poi non vendo fantasia pensando solamente a fare un disco e via, e per una volta ancora resterà soltanto questa mia illusione. E non so se ho fatto bene andare a registrare questa mia canzone, e sarà già stato detto tante volte, ma per ognuno c'è una propria e sola verità, e tra mille delusioni cercherò di nuovo di sentirmi su. Ma quando canto io sto bene, perché sono lì, in mezzo a voi, nei vostri salotti, nella vostra cucina. Beh, non fisicamente, ma con il cuore e con la mia musica. Burattino, telecomandato, Pupo! Ciao amici, buon venerdì! Buon venerdì sera, 348 80 40 254 il numero per richieste, fotografie, saluti, consigli, ma soprattutto mandatelo un messaggino, anche se non l'avete mai fatto e seguite sempre Casa Peretti, perché in questi giorni ne stanno arrivando un po' meno. Lo so che c'è il gioco, lo so che magari preferite telefonare per vincere lo zaino, però mandateli, perché ogni messaggio per noi è un applauso, è una standing ovation, come direbbero nei teatri quelli importanti. Quindi ripeto, 348 80 40 254. Ieri han vinto lo zainetto, e quindi questa sera resta il gioco. Esattamente come ieri, cambiano gli indizi. Resta il premio, guardate che bello. Wow, guardate che bello lo zainetto. Lo zainetto ufficiale Rete 7, ormai tanto ambito da tutto il Piemonte e non solo. Quindi facile, molto facile. Per vincere lo zainetto dovete indovinare cosa c'è qui dentro. Ora sono pronto a darvi gli indizi nuovi, che forse porteremo solo questa sera, o forse faranno parte anche delle puntate della prossima settimana, ma gli indizi sono arte, mano, gruppo, nera, fiore. Queste 5 parole sono proprio la descrizione dell'oggetto che ho qui dentro. È semplice, voi pensateci, ho dato gli indizi un po' prima quest'oggi proprio per farvi riflettere un po' di più, anche perché il gioco parte, le telefonate dal vivo partono nel secondo tempo. Come fare per vincere lo zainetto? Bene, avete visto le parole. Telefonate al 378 40 80 506. Ripeto, per chi chiama da fuori, Bobbio Pellice, 378 40 80 56. Ok, avete avuto anche modo di scriverlo, di impostarlo già nel vostro telefono, perché nel secondo tempo aprirò le telefonate nel secondo tempo. Avete visto gli indizi? Bene, sono contento perché, come dice il prossimo brano che andrò a cantare, che è degli Equipe 84, voi siete nelle vostre case e questa è casa mia, e io ogni sera apro la porta e vi faccio entrare nel mio mondo. Casa mia. Torno a casa
siamo in tanti sul treno, occhi stanchi, ma nel cuore sereno. Dopo tanti mesi di lavoro mi riposerò. Dietro quella porta le mie cose io ritroverò. La mia lingua sentirò, quel che dico capirò. Tutti! Voglio sentire voi! Dolce sposa, nel tuo letto riposa, al mattino sai di avermi vicino. Ciao! Apri la valigia, c'è il vestito che sognavi tu. Guardati allo specchio, tu sei bella, non ne parlo più. Nostalgia che passa e va, fino a quanto durerà. Dai, dai, dai. Insieme, dai, Casa Pinetti! Dai, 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 dai. Bye, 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 bye. Bye, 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 bye. Casa mia, devo ancora andar via. Non chiamarmi, io non posso voltarmi. Porto nel mio sguardo la mia donna e tutto quel che ho. Torno verso occhi sconosciuti che amar non so. Questa volta chi lo sa, forse l'ultima sarà. Na, na, na. Voglio sentire tutti adesso. Na, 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 na. Ancora. Na, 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 na. Insieme. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Equipo 84, casa mia. Anni fine 60? Sì, più o meno. Fine 60. Fine 70. O metà 70. Non ricordo bene, ma deve essere quell'epoca lì. E l'arrangiamento che ti frega, l'arrangiamento del 2025 è quello che ho fatto io. Vabbè, comunque L'arrangiamento è tutta mio. roba della mia epoca. Signore e signori! Un ragazzino. Sì, Buonasera a Amedeo tutti! Grillo! Ciao. Sei entrato così a gamba tesa con la terza. Mi piaceva sentire. Bello, bravo. Mi hai detto bravo, che potevo quando avevo voglia, sono entrato. Hai fatto bene. Andiamo a rileggere gli indizi qua sopra, vediamo un po'. Gli indizi per vincere lo zaino questa sera sono, semplice, arte, mano, gruppo, nera, fiore. Io so già che la gente a casa pensa, ma cosa c'entra arte, mano, gruppo, nera, fiore? Bene, è semplice, portano tutti all'interno dell'oggetto che c'è nello zaino. Per vincerlo telefonate nel secondo tempo al 378 40 80 506. Adesso arriva la voce di Amedeo Grillo con Femmina. Mala femmina. Femmina, tu sei una mala femmina, chi sto già fatta piangere, la che mi fa vita. Femmina,
se tu peggi una vipera mentre segata l'anima non posso giocare un po' la femmina si doce con zucchero però sta faccia d'angelo ti serve per ingannare la femmina tu sia più bella femmina ti voglio bene dopo non ti posso scordare. Bravo Amedeo! In una versione di Fausto Leali. Se avesse fatta nada quello che hai fatto a me stomma d'avesse accisa e vuoi sapere perché con basta terra fermano come te non c'è una stavano onesto come me femmina femmina tu sei più bella femmina ti voglio bene e t'odio non ti posso scordare femmina tu sei più bella femmina ti voglio bene e t'odio non ti posso scordare. La potenza vocale di Amedeo Grillo! Perché è una bomba. Bravo! Grazie. Bravo! Quando devo dirti bravo lo sai che te lo dico. Ci Bravo! manca- ti ringrazio, bravo. la ringrazio. Amedeo. Ti pagherò poi il caffè. Ma Dimmi, sì, caro. il caffè, almeno una cena. Ho detto caffè, Non caffè. me lo direi più, dai. Ascolta Amedeo, ma ti ricordi la tua prima puntata? Quanto tempo risale? Sono 3 anni buoni fa. No? 3 anni, Sì, 3 anni sì, che sì. tieni compagnia a me, a tutti loro a casa. 3 anni che ho avuto il piacere di una avere, tantum. di avere questa bella considerazione, questa bella esperienza. È bello, assolutamente. eh. No, io mi diverto tantissimo. Anche perché se assolutamente. calcoli che c'è, per fortuna, ho ospiti che arrivano da tutto il Piemonte, non solo anche dalla Liguria, tu abiti davanti a casa mia. Quindi pensi ragazzi che siamo arrivo da stati Napoli? fortunati entrambi. Sono arrivato da Napoli, perché Ma davvero? sapevo che c'era Casa Pere e ti non posso un attimo in filo. Non avevo, no, proprio ti giuro, non l'avrei mai detto che sei perché hai napoletano. capito No, bene. no. Non ti avessi visto l'altro anno sfrecciare con la macchina con le bandierone, ho detto ma guarda lì è napoletano, vedevo. Vabbè dai ragazzi, 348 80 40 254 per i vostri messaggi. Andiamo ancora una volta a rileggere gli indizi del premio nascosto all'interno dello zaino. Vai Fabrizio, vai, vediamo un po'. Fabrizio che inizio, papam, vinci lo zaino Rete 7, telefono al 378 40 80 506, arte, mano, gruppo, nera, fiore, queste 5 parole. A cosa portano, cosa conducono, cosa c'è nascosto? Comunque mio caro Amedeo, 3 anni sono passati, ma il tempo vola. Come passa il tempo? Dick Equipo 84, Dick ragazzi. Dove l'ho trovato una trasmissione così? Adesso, primo brano era di Pupo, ma abbiamo tutti un sogno, una fotografia, una canzone prigioniera in un jukebox che ci ha lasciato un segno, un po' di nostalgia in quell'estate al mare intorno ad un falò. E c'era una chitarra che non smetteva mai, era così la nostra isola di guai. Abbiamo tutti dentro una periferia, una ragazza, un play, una domenica. Noi che avevamo sempre voglia d'andar via, noi che eravamo
pazzi dell'America una volta, e tutto era più bello e ci sembrava a noi, ma come passa il tempo dai 20 anni in poi, come passa il tempo, come si butta via. Io che non sono un santo e ho sbagliato tanto in vita mia, come passa il tempo che non ripassa mai, va come una 600 e quei ragazzi dentro siamo noi, come passa il tempo. E tu quegli anni li hai vissuti, io no, e mi gira la cosa, e tanto. Stai vivendo ancora insieme a me oggi ed è importante, riusciamo ancora a cantare questa roba qua. Abbiamo tutti un albero che non c'è più e tutti almeno un verso di una poesia, un cinema all'aperto ed un maglione blu prestato ad un amore che è volato via. Ci credevamo eterni, ci credevamo eroi, ma il tempo se ne frega e passa su di noi, come passa il tempo sulla felicità. Noi non abbiamo vinto, ma viviamo il sogno, va più in là, come passa il tempo e va dove tutto va, e ci sembra lento, ieri era tanto tempo fa, tanto tempo fa, come passa il tempo, come passa, va dove tutto va, come passa, e ci sembra lento, ieri era tanto tempo fa, tanto tempo fa. Ti è piaciuto l'arrangiamento nuovo? Improvvisato bene. Abbiamo improvvisato bene, cioè, anche perché cosa succede? Io faccio le basi, no? Faccio le basi durante il giorno, poi arriva qua l'ospite, senti, ho fatto questa base, ma è completamente diversa da qualsiasi altra base comunque che... non va bene, dai. bravo, che ci facciamo i complimenti a Vicenza. Se non ce li fa nessuno va bene, dai. Evaristo ed Ernesto, non posso dire altro. Sinistra e destro. Vabbè, ragazzi, continuiamo su questa. No, 20 e 24, siamo stra in ritardo, regia, ma ancora una, restiamo ancora per 4 minuti su questi anni, perché arriva Liu. Dai. E questa la dedico ad Anna Di Bibbiana, che voleva una canzone che non siamo riusciti a trovare. Va. Si stendeva su di noi e ci dava un po' di sé, senza chiederci perché, senza chiederci perché. Io già sapeva tutto di sé, ma con gli occhi guardava te e con la mano cercava me, e con la mano cercava me. Ed io sì l'avrei trovata per far l'amore, io sul letto caldo o
su un divano, ingigantita da un falso piano. Io mi ricorderò di te, io mi ricorderò di te. Ed io sì, t'avrei trovata per fare l'amore. Ed io sì, t'avrei trovata per fare l'amore. T'avrei trovata per fare l'amore. T'avrei trovata per dirti, credendo che il tempo ci dia ragione. Dipingimi tutto con il carbone. E poi non dirmi che è un'illusione. E poi non dirmi che è un'illusione. Ed io sì, t'avrei trovata per far l'amore. Io è un'ora del giorno che penso a te. Lascia il tuo viso scivolare piano. Lasciati sola senza una ragione. Lasciati sola senza troppa intenzione. Se ti perdo stringimi le mani. Non ti ascolto se mi chiedi domani. Siamo ancora insieme come stasera. Siamo ancora insieme come stasera. Se mi pensi dimmi dove sei. Se ti fermi chiedimi una volta. Se anch'io ti ho pensato un po'. Se anch'io ti penso. Un grande brano, Liu. Questo invece è fine 60 qualcosa o sempre 70? Vabbè. Sopra gli anni 70. Sopra i 70. Sì, assolutamente. Ok, ci fermiamo soltanto assolutamente 3 minuti e poi iniziamo con il gioco. Inizieranno le telefonate sperando che qualcuno rischi, ci provi. Ricordiamo gli indizi l'ultima volta prima della pubblicità. Regia, ancora una volta. Qua sopra di me. E eccoli qua. Arte, mano, gruppo, nera, fiore. Cosa sarà? Cos'è arte, mano, gruppo, nera, fiore? Pubblicità. Purtroppo abbiamo avuto un problema molto serio quest'oggi in Corso Reggio Parco e la regia mi scrive che non ci avete mandato tantissimi messaggi questa sera, c'è stato un blackout e ha dovuto riavviare il programma e non abbiamo più neanche un messaggio. Avete il tempo di mandarne qualcuno, adesso andremo a leggerli. Queste sono cose che non devono più succedere, però mio Fabri, lo so che non ne puoi niente, ma non deve più impallarsi sta roba. Amedeo Grillo, qua bisogna avere più cornetti qua, più cornetti portafortuna. Perché... Io te l'avevo portato uno che è là preso l'altro. Meno male, devi portarmene non uno, 100 cornetti, perché poi non dipende da me. Però quelli bisogna regalarli con un certo che di interesse, di affetto, di volontà di farlo. Grazie. Grazie. Vediamo un po'. Non funzionerà. Vediamo un po' se c'è qualcuno che ha voglia nel frattempo di telefonare. Dobbiamo improvvisare il finale di questa puntata perché senza messaggi non sappiamo andare avanti. Però ricordo, gli indizi ce li abbiamo ancora, Fabri, o ho proprio cancellato tutto? Vediamo un po'. Sì, arte, mano, gruppo, nera, fiore. Abbiamo una telefonata che ci salva la serata. Vediamo un po'. Pronto? Chi sei e da dove chiami? Pronto? Ciao Enrico, ciao, sono Eleonora. Ciao Eleonora, da dove ci chiami? Da Carmagnola. Da Carmagnola. Rieccoci. Allora, Intanto complimenti per la tua bellissima voce. grazie, ti è piaciuto il E pezzo ti vorrei nuovo? vedere a Sanremo. Ma io a Sanremo ci vado a pescare d'estate. No, vai a cantare che Ci sei vado a bravissimo. pescare. Allora, questo è lo zainetto. Chiudo Va perché bene. sennò altrimenti Amedeo sbircia dentro. Vediamo un po'. Arte, mano, gruppo, nera, fiore. Cosa c'è nascosto dentro zaino? Secondo me potrebbe esserci una fotografia. Una fotografia? Fammi dare un'occhiata.
Non è una fotografia. Perché una foto è un'arte Hai e si fa ragione. appunto con le mani, potrebbe essere un fiore e quindi E potrebbe essere nera se è venuta male. potrebbe essere nera se è venuta male. Mi dispiace, non lo è. Grazie lo stesso. Grazie per aver giocato con Enrico, noi. tanto ho sentito la tua voce. Buon sabato e buona domenica. Ciao, grazie. Grazie anche a te, ciao, un bacione, ciao. Vediamo se abbiamo subito un'altra telefonata nel frattempo, altrimenti Amedeo tienti le corde vocali pronte perché andiamo a cantare un brano bellissimo. Un disperato bisogno d'amore degli... Aspetta, dopo la telefonata, dopo la telefonata arriveranno anche gli stadio. Pronto, chi sei, da dove chiami? Pronto, sono Giovanna, riproviamo. Brava Giovanna. No, ma non importa. Ricordami- È il bello della diretta Brava. che dicevate. Può Brava. capitare Sì. di avere qualche interruzione e se no è sempre tutto uguale, è sempre tutto perfetto, come si fa? Grazie di questa Prego. tua ondata di fiducia, di positività. Grazie davvero. Arte Mano Gruppo Nera Fiore, secondo te cosa c'è nascosto qui dentro? Io ho pensato una lista Una lista. scritta a mano, una lista del gruppo, una lista nera, una lista, non so, per comprare Una lista di fiori? No, Sì. mi dispiace, amica mia. Peccato. Pazienza. Riprova lunedì. Grazie per l'allegria che ci regalate tutte le sere. Buon sabato. Buona Grazie a serata. te. Buon sabato e buona domenica. Grazie. Grazie ancora. Ragazzi, qua è ambito lo zainetto, anche perché poi lo porti Non è a difficile, scuola. sai. Come non è Se difficile? si apre si vede. Già, ma già che se lo apriamo lo vedono. Altra telefonata, vediamo subito. Pronto, chi sei, da dove chiami? Ciao, sono Paolo da Pianezza. Ciao Paolo da Pianezza. Allora, sei pronto? Stupiscimi. Pronto? Stupiscimi, cosa c'è Guarda. qui dentro? Secondo me c'è la magia. Una magia? La magia perché comunque la magia nera, un gruppo di maghi, l'arte della magia, il fiore si usa per fare le pozioni magiche. Sai che sei stato bravo, ma non è l'oggetto che c'è qui dentro. Però sei stato molto bravo, perché tutti i 5 indizi avrebbero tranquillamente portato all'interno ci fosse stato magari un gioco magico, giusto? Intendi quello? Certo, magari. Grazie Va lo bene. stesso. Grazie. Grazie a te, Ciao. complimenti per il pezzo. Ciao, Grazie. ciao. Grazie mille, grazie. Anche perché questa sera è passato un po' in difatti- secondo piano, ma il mio pezzo è importante. Ho dovuto farlo 2 volte, l'1 a 2, così l'ho ripassato anche un po' di più. Ragazzi, ultima telefonata, poi andiamo a leggere un po' di messaggi. Vediamo un po'. Pronto, chi sei, da dove chiami? Ciao Enrico, sono Marinella da Biella. Marinella da Biella. Ciao Marinella. Allora, ieri mi sembra che anche il premio è stato vinto a Biella, se non sbaglio. Arte Mano Gruppo Nera Fiore. Vai, cosa c'è qui dentro? È un collage fondo nero con i fiori, è fatto a mano. No, mi dispiace Niente, tanto. Grazie Alla lo stesso. prossima, Ciao. sei un grande, Ciao a tutti, ciao ragazzi. Ciao, Grazie di cuore. Adesso andiamo a sentire la voce di Amedeo Grillo con un disperato bisogno d'amore. Questa la dedico a mia moglie. Bravo, fai bene. Un disperato bisogno d'amore che non mi fa dormire, un disperato bisogno d'amore che mi porta fino a te. È un disperato bisogno d'amore che mi fa stare male, è un disperato bisogno d'amore che cresce dentro me, ma è un disperato bisogno d'avere fili d'erbe, labbra rosse da sfiorare, un disperato bisogno d'amore, di stare qui con te, e non c'è niente da fare, non si può controllare, è qualcosa di grande, di più grande di noi, è una forza misteriosa che poi non si ferma mai, tu non sai quanto ti vorrei, oh, non sai quanto ti vorrei.
un disperato bisogno d'amore che mi fa cercare, mi fa fare anche brutte figure per farti innamorare. È un disperato bisogno di andare verso mondi nuovi ancora da esplorare. Disperato bisogno d'amore che mi fa vivere. Dammi almeno un segnale che mi faccia capire cosa c'è dentro il cuore, se ci assomigliamo noi, cosa c'è dentro gli sguardi, ai sorrisi che mi dai, chissà davvero tu chi sei. Ma non c'è niente da fare, non si può controllare, è qualcosa di grande, di più grande di noi, è una forza misteriosa che poi non si ferma mai, tu non sai quanto ti vorrei. Ho disperato bisogno d'amore, ti prego fammi entrare, poi chiuda a chiave la porta del cuore e non fammi uscire più. Amedeo Agrillo per voi. Adesso su queste note la regia è riuscita a recuperare non tutti ma qualche messaggio esatto, e quindi sia. chiudiamo questa puntata con qualche vostra idea, qualche vostra cosa bella che ci avete scritto. Grazie a tutti, grazie, è stata una bella settimana, davvero una grande settimana insieme. E allora regia, vai, proviamoci, recuperiamo ciò che è possibile recuperare. Con l'ultima cena ti sei superato, wow, bella, cattiva, anche la chitarra, un ritmo coinvolgente. Paolo, grazie Paolo, grazie. La rifaremo anche la prossima settimana, poi tra un po' uscirà il videoclip. Ciao Enrico, bravo, lo dice Claudio, grazie mille, grazie, ancora grazie. Siete bravissimi, buon appetito da Franco, Concetta, Edo di Santa Rita. Oh, che bel piatto di rigatoni. Belli però, hai visto che c'è anche il basilico? Io la pasta al sugo senza basilico non la mangio. No, ci va il basilico. Bravi, ancora bravi che avete messo il basilico. Bravi. E poi leggi. Ciao Enrico, la tua emozione è diventata anche la nostra. Complimenti per il tuo nuovo brano. Peccato che abbiamo perso il segnale da tutti. No, tutti l'abbiamo perso. Un per quello che abbraccio l'ho grandissimo, Paolo Agnese e Mauri da Armeno. Grazie. Grazie Paola Agnese, Mauri d'Armeno, grazie, ancora grazie. Auguri, tanti auguri di buon compleanno a Germano da parte di Annalisa, Fabio e Poleo. Auguri a Germano. Non è del Napoli, è Germano, hai visto? È la torta da Juventus. Ma infatti non la vedo neanche, non riesco a vedere. Auguri. Veramente bella la canzone di 30 denari, complimenti Enrico. Ciao da Gabri Bonino. Ciao Gabri, grazie. Grazie, è un po' che ci lavoro su tutto l'album ed è tutto l'album molto rock e tutto l'album parla della storia più grande dell'umanità. Ciao Peretti dai tuoi amici Enrico e Caterina di Rivarossa. Dedico un saluto a Giampiero che oggi era a Ceresole con la betoniera per lavoro. Viva Ceresole, viva Giampiero, viva Caterina. Ciao, grazie di cuore e salutiamo anche tutte le betoniere, tutti i proprietari di betoniere all'ascolto. Ciao Enrico, sempre belle serate. Dani da Alessandria, grazie Dani. Grazie mille Dani, grazie davvero. Che bello finire così la settimana con voi. Ma questo zainetto come si fa da Giovanni, provincia di Vercelli? È facile, basta telefonare al numero. Avete 5 indizi all'interno dello zainetto, c'è un oggetto e bisogna indovinare. E questi indizi portano a quell'oggetto. Dai, che non è così difficile, basta pensarci bene. Ciao Casaperetti, ferie finite, siamo tornati. Un bacione da Daniele Luca da Ceva. Bene, sono contento che siete tornati. Mi dispiace per le vostre ferie. Purtroppo le ferie durano sempre finiscono per tutti. Ma troppo poco, durano troppo poco. Ciao Enrico, bravo, i nuovi pezzi mi piacciono. Ciao Amedeo, buon weekend a voi, a tutta Casa Peretti, da Roby75. Ciao Roby, grazie. Grazie amico mio, grazie. Bravi Enrico da Amedeo, Lilli da Rorà. Grazie Lilli. Ciao Lilli, grazie. Lilli c'è sempre, che meraviglia. Ciao, anche questa sera dalle 20 alle 21 siamo in prima fila a vedere Casa Peretti. Grande Enrico, un abbraccio forte. Massi e Mari da Biella, grande. Grazie Massi, ciao Mari. Ciao Biella.
Ciao Casa Peretti e ciao Enrico, innanzitutto in bocca al lupo per questo anno come sempre insieme. Volevo dirti la bella canzone che hai scritto. Sai chi mi ricorda? Lo sappiamo tutti un po'. Paolo Barabani a Sanremo Sanremo anni fa. Op Somarello. Saluti tutti, compresi Più o meno, Regia sì. Amedeo. È un pezzo Grazie. guarda, è un pezzo che non ho mai sentito, vado ad ascoltarmelo. No, sì, Claudio è vero, Dogliani, dai. mi raccomando, sempre sul 13 dalle 20 alle 21. Grazie. È giustificato quello che ha scritto. sai? Sì, ti Davvero, assomiglia sì, un po'? sì, sì. Non so proprio Nel contesto della storia. Non so l'esistenza del pezzo. Viva Casa Peretti, bellissima la tua nuova canzone ed è bella l'idea del tuo nuovo album. Un saluto anche al maestro Amedeo. Giovanni e Grazie, Silvia da Giovanni, grazie, Alessandria. Silvia. Grazie. Grazie amici miei, grazie. Ciao Enrico, la tua emozione è diventata anche la nostra, questo l'abbiamo già letto. Comunque continuiamo a salutare Paola, Agnese Mauri, tutto armeno, grazie di cuore. Ricordo che da lunedì tornano questi indizi perché oggi non siete riusciti ai ad indovinare. Ciao, mi faresti ascoltare Teorema di Marco Ferrandini? Grazie, buon weekend. Silvia Mottacciata, va bene, la facciamo lunedì o martedì. Grazie Silvia per essere presente, grazie per questo messaggio, grazie per questa richiesta. Ciao Enrico, nessun problema. Ecco nuovi messaggi, pronti a sostenerti. Complimenti per la tua nuova canzone. Un abbraccio dal Monferrato, la family di Buttigliera d'Asti, Massimo, Alina e Camelia. Grazie. Wow, Massimo, Alina e Camelia. Camelia, sì. Vai. Ciao Casa Peretti, ciao Enrico Peretti, buona serata e buon weekend a tutti voi. Da Antonio di Primicella di Rivalta. Ciao Antonio, grazie. Ciao Sempre presente, Antonio, ciao Rivalta, grazie. Abbiamo ancora un po' di messaggi, regia. Sì, saluti corti, messaggi lunghi, vai. Ciao Enrico, sono Emilio da Borgaretto. La canzone che mi ha fatto piangere ieri sera è Se ti senti sola, meravigliosa. Saluto il grande Amedeo, grazie. Grazie. È stato bello creare un arrangiamento nuovo a come quella la canzone degli Oro. Ciao Casa Peretti, sempre al top, bentornato da Amedeo, sempre bravissimo. Michela. Grazie. Michela, non può mancare. non può mancare Grazie, il messaggio Michela, come di sempre. Michela. Ciao Amedeo, bravo, buona serata a tutti. Rosalia. Ciao, Rosalia, un bacio, grazie. Ancora un messaggio regia, altrimenti ci congediamo. Quando la regia mi scrive chiudere è perché devo chiudere. È stata una settimana meravigliosa, chiusa alla grande con la voce di Amedeo Grillo. Fabrizio, ci sentiamo la prossima settimana, mi raccomando. E voi dite in giro cos'è Casa Peretti. Ciao a tutti, Ciao a tutti, grazie. buona serata. Grazie.